Lolita, luce della mia vita, fuoco dei miei lombi, mio peccato, anima mia. Lolita. La punta della lingua compie un percorso di 3 passi sul palato per battere al terzo contro i denti. Lolita. Era Lo, semplicemente. Lo al mattino, ritta nel suo 1,47 m con un calzino solo. Era Lola in pantaloni, era Dolly a scuola. Era Dolores sulla linea tratteggiata dei documenti. Ma, tra le mie braccia, era sempre Lolita. Una sua simile l'aveva preceduta? Ah sì, certo che sì. In verità non ci sarebbe stata forse nessuna Lolita se un'estate in un principato sul mare io non avessi amato una certa iniziale fanciulla. Oh, quando? Tanti anni prima della nascita di Lolita, quanti erano quelli che avevo io quell'estate? Potete sempre contare su un assassino per una prosa ornata. Signori della Giuria, il reperto numero 1 è ciò che invidiarono i serafini, i mal informati, ingenui serafini dalle nobili ali. Guardate questo intrico di spine. Continuo a sfogliare questi infelici ricordi e a domandarmi se proprio allora, nello scintillio di quell'estate remota, abbia avuto origine la crepa che percorre la mia vita, o se invece il mio smodato desiderio di quella bambina fosse soltanto la prima manifestazione di un'innata peculiarità. Quando cerco di analizzare le mie brame, i moventi, le azioni e così via, mi lascio andare a una sorta di fantasia retrospettiva che nutre la facoltà di analisi con infinite alternative. E così ogni via immaginabile si biforca e si triforca senza posa nella complessa e snervante prospettiva del mio passato. Eppure sono convinto che in un certo modo magico e fatale Lolita cominciò con Annabelle. So anche che lo shock della sua morte consolidò in me la frustrazione di quell'estate da incubo e per tutti i freddi anni della mia gioventù ne fece un ostacolo permanente a ogni successiva storia d'amore. In noi lo spirito e la carne si erano fusi con una perfezione che deve risultare incomprensibile ai rozzi, prosaici giovanotti di oggi, coi loro cervelli fatti in serie. Molto dopo la morte di Annabelle, sentivo i suoi pensieri scorrere tra i miei. Molto prima di incontrarci, avevamo fatto gli stessi sogni, raffrontammo le nostre storie. Trovammo strane affinità. Nello stesso giugno dello stesso anno, 1919, un canarino smarrito era entrato sbattendo le ali nelle nostre rispettive case, che si trovavano in 2 paesini lontanissimi. Oh, Lolita, mi avessi amato tu così. Ho osservato per la conclusione della mia fase Annabelle il resoconto di quel primo tentativo fallito. Una sera lei era riuscita a eludere l'accanita vigilanza dei suoi. Ci appollaiammo su un muretto diroccato alle spalle della loro villa, in un trepidante boschetto di mimose dalle foglie sottili. Attraverso l'oscurità e i teneri alberelli scorgevamo gli arabeschi delle finestre illuminate, che ora, grazie agli inchiostri variopinti di una memoria sensibile, mi appaiono come tante carte da gioco, presumibilmente perché il nemico era assorto in una partita a bridge. Mentre le baciavo l'angolo delle labbra dischiuse e il lobo ardente dell'orecchio, Annabella era percorsa da un fremito. Sopra di noi, tra le sagome delle lunghe foglie sottili, baluginava pallido un ammasso di stelle. Quel cielo vibrante pareva nudo com'era lei sotto il vestitino leggero. Vedevo il suo volto nel cielo, stranamente nitido, quasi emettesse un proprio fievole bagliore. Le sue gambe, quelle gambe adorabili e vivaci, erano leggermente discoste e quando con la mano trovai quel che cercavo, un'espressione sognante e arcana, metà piacere, metà sofferenza, pervase i suoi tratti infantili. Era seduta appena più in alto di me e non appena quell'estasi solitaria la induceva a baciarmi, la sua testa ricadeva con un moto morbido e languido, che era quasi doloroso, e le ginocchia nude mi catturavano il polso per poi scostarsi di nuovo. La sua bocca tremula, distorta dall'asprezza di chissà quale occulta posizione, mi si accostava al viso, prendendo fiato con un sibilo.
Dapprima cercava di dar sollievo al tormento d'amore, strofinando bruscamente le labbra aride contro le mie. Poi il mio tesoro si ritraeva con una scossa nervosa dei capelli e di nuovo si faceva oscuramente vicina e lasciava che mi cibassi della sua bocca dischiusa, mentre, con una generosità pronta ad offrirle tutto, il mio cuore, la mia gola, le mie viscere, le facevo tenere nel pugno maldestro lo scettro della mia passione. Ricordo un profumo di talco. Credo l'avesse rubato alla cameriera spagnola di sua madre. Una fragranza di muschio, dolciastra e plebea, si mescolava al suo odore di biscotto e i miei sensi furono d'un tratto colmi fino all'orlo. Un improvviso trambusto nel cespuglio vicino impedì loro di traboccare e mentre ci staccavamo l'uno dall'altra, prestando ascolto con le vene dolenti al rumore causato probabilmente da un gatto in cerca di preda, alla casa giunse la voce di sua madre, che la chiamava con voce sempre più ansiosa. Il dottor Cooper uscì in giardino zoppicando ponderosamente. Ma quel boschetto di mimose, la caligine delle stelle, il fremito, la vampa, l'ambrosia e il dolore, è rimasto con me. E quella bambina dalle membra di mare e la lingua ardente non ha mai cessato di perseguitarmi, sinché finalmente, 24 anni più tardi, non ho spezzato il suo incantesimo, incarnandola in un'altra.